Guardatelo, guardatelo con gli idranti, stronzi con gli idranti e questi stanno manifestando in maniera civile, sono ragazzi, guardateli, la polizia che li carica, guardateli, guardateli come li caricano, guardateli, guardateli con gli idranti, guardateli, guardateli con gli idranti, forza ragazzi, forza, forza ragazzi, forza, guardateli, guardateli come li caricano, guardateli, guardateli che stanno facendo, forza, guardate la polizia, guardateli, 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 guardatieli, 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 guardatieli